Vuoi che il tuo frigo e il tuo impianto d'allarme funzioni anche se l'impianto elettrico è in blackout? Ciao, sono Paolo di PDM Elettronica e posso aiutarti a risolvere questo problema. Le cause sono più svariate perché un impianto elettrico possa andare in dispersione. Per ovviare a questo problema abbiamo due soluzioni. Ciao, sono Paolo di PDM Elettronica, seguimi sul canale YouTube per rimanere aggiornato su video di questi tipi.